Hai infiltrazioni d'acqua o coppi rotti e scivolati? Basta aspettare. Potrebbe essere troppo tardi. Se ti hanno detto che l'unica soluzione è rifare il tetto, rimetti i soldi in tasca. La soluzione non è rifarlo da zero, ma risanarlo. Lavoriamo senza ponteggi garantendoti un intervento perfetto, con 1/3 della spesa e senza nessuna pratica edilizia. Noi di Soluzione Tetto non effettuiamo un semplice ripasso, ma un vero e proprio risanamento del tetto. Eseguiamo il lavoro in modo rapido, sicuro ed economico. Sostituiamo ogni singolo coppo o tegola rotta e li fissiamo uno ad uno. Impermeabilizziamo lucernari e canne fumarie, puliamo grondaie e canali, risolviamo le infiltrazioni in modo definitivo. In 3 giorni il tuo tetto è di nuovo perfetto. A fine cantiere lasciamo tutto pulito. Prezzi trasparenti senza sorprese, fino a 10 anni di garanzia. Richiedi ora un sopralluogo gratuito con un nostro tecnico.